ebrei. Siamo tutti qua presenti in questa manifestazione con si donano colori, medaglie e decorazioni. E pure come più di lì può capire cosa più loro succede. Chi più capito nei miei occhi, mai a nulla lo voglio augurare. E per tanti anni, in vano, hai cercato di scordare. Era portato il foraggio via, quando i fascisti da mattina stasera giunta alla nostra casa e arrestare e mi portarono via. Non ti scantare, figlio mio, come me la ripetia. Dammi un'alzata, le pace comunità che non l'occhio mi diceva. Mentre a muccione i soldi nella sacchetta mi mettia. Addio, figlio mio, chi se suppettia. I soldati dicevano che il nostro sangue non era puro. Forse per colpa di mia madre che non era italiana, o per colpa di mia padre che si maritava un'ebrea. I soldati mi trattavano di bene, pure un nome di ruolo e una serie di numeri di chiamati. Non ci avevo cinto come un animale mi chiudeva. Aveva 10 anni quando vide a mia madre per l'ultima volta. Dittemelo a mio frate fucilato perché voleva scappare. E tante piccine dentro le 100 insieme con mia che c'erano un silenzio con gli occhi spaventati e lo fisse su prima volta. Quando i soldati vestiti si allontanavano, l'auto di careggi uno vicino all'auto ne porcava. Malizia di fritto e appetito non passava. Ma dormicevamo, sperando che l'inferno poteva passare. Alla nostra casa volevamo ritornare. Ma qualcuno chiede, agghiacciato e come un ligno secco, la mattina non vedevamo la rostigliare. Fu a così, che quando vide un carro pieno di ricevite morte e ci pensai. E in terra lutata d'occhio, morto mi fincino. Dintre un fosso con l'altro corpo mi iettai. Per qualche minuto fermo e zitto io restai. E quando silenzio io sentivo, mentre accovato sotto terra, io ne uscivo. Quanto dicevi di vita ammazzare, quanto fumo io lo vide sbagliare, come lo burro di vide squagliare, col pelo solo di essere ebrei italiani. Per una settimana di seguito mi ammucciato e una famiglia nuova io poi trovai. Ora sul mio caso, aspettato a tagliare questi cristiani onesti, che a memoria e lacrime del passato non mi fanno scordare e i crimini del fascismo non mi fanno scordare. Sto racconto di questo ebreo anziano mi fece emozionare.